E allora amici e amiche del Neumar Volley, mamma mia che giornata incredibile, intanto un saluto a tutti quelli che sono gli amici che si sono collegati in questo momento a casa e tanto che volevamo fare in questo momento tutti quanti insieme, ovvero fare una chiacchiera con quello che è stato il personaggio di questa settimana, con colui che ci ha dato la possibilità di migliorare e di diventare professionisti del futuro, ovvero il signor Riccardinho. Facciamo un enorme applauso. Scusa, mi sono emozionato perché, come dire, vivere insieme, no, questa settimana a questi ritmi incredibili è stato fantastico. Essere qua a poter condividere quello che è un pochino le tue esperienze, perché io vorrei conoscere un pochino tutto un po' lo storico, è qualcosa che ci emoziona, sai, ti fermi un attimo e appunto si comincia a ragionare su cosa abbiamo fatto questa settimana, quante cose abbiamo fatto questa settimana. Eu tô emocionado, gente. É muito bom ter Ricardinho, um fenômeno aqui que ajudou a gente a virar profissionais naquilo que ele faz. E agora a gente vai entender um pouquinho da história dele e de como começou a carreira dele. Então vamos fazer algumas perguntas. Intanto partiamo da oggi. Come è andata questa settimana e in generale come hai vissuto questa esperienza qui al Neumar Volley? Bom, foi uma experiência muito emocionante. Eu gosto muito de trabalhar e ficar muito próximo deles, de crianças, de jovens, porque eu comecei como eles. È stato molto grande. E a coisa mais bela, a coisa que eu mais gostei realmente, é de ver nos olhos dessas crianças, desses jovens, sonhando com o futuro dentro de qualquer esquadra, de time, de Série A, e eu poder estar ajudando em pequenos detalhes. Eu fico muito feliz e o projeto do Toque do Mentor, o R17, é isso, é ajudar as pessoas que precisam a melhorar e evoluir dentro do esporte, dentro do voleibol. La cosa più bella è stata vedere negli occhi di questi ragazzi che sognano anche a livelli più alti, quindi in Serie A, e poterli aiutare a perfezionare, diciamo, ogni movimento, principalmente con il mio speciale R17, il mio metodo, e è stato bellissimo. Quanto vedi del Riccardinho bambino, no? Negli occhi e nei movimenti di questi ragazzi? Così poi intanto inizia a raccontarci come è iniziata per te questa esperienza. Bom, é iniciado... Quer falar em português? Sì. Bom, eu comecei muito cedo, com 8 anos de idade, então eu sei bem o que eles sentem no coração deles. Io ho iniziato molto presto, ho iniziato a 8 anni, quindi so bene quello che provate. E uma coisa que eu queria deixar bem claro, que eu errava muito, e para eles não se preocuparem com o erro faz parte do processo, tanto dentro de quadra, do esporte, como da vida. E eu vi muitos se preocupando com os erros, e o erro faz parte para você chegar e alcançar. Chiaro, io ho sbagliato molto, anch'io, e quindi è sempre un modo per riuscire a fare le cose bene, ci devono essere gli errori. E eu acho que o mais interessante é eles entenderem que eles precisam repetir o erro. Isso é fundamental para que consiga conquistar o acerto. È una cosa molto importante che voi dovete ripetere gli errori, perché ripetendo l'errore voi potete conquistare, potete riuscire a capire quello che sbagliate e migliorare. Come e quando ti sei innamorato della pallavolo? Bom, eu iniciei a jogar voleibol por um infortúnio. Eu tive uma cirurgia, fui diagnosticado com um tumor benigno. Io ho iniziato la mia carriera con un infortunio, io sono stato diagnosticato con un tumore benigno nella zona del femore. No quadril, e o meu irmão mais velho, 3 anos mais velho que eu, jogava voleibol. E il mio fratello più grande, 3 anni più grande di me, giocava a pallavolo. E ele era levantador. E lui era palleggiatore. E eu precisei, depois que eu tirei o gesso, precisei fazer atividade física. E io ho dovuto, dopo che ho tolto il gesso, fare attività fisica. E foi da onde tudo se iniciou na minha carreira. Eu fui lá, o treinador do meu irmão permitiu que eu fosse lá pegar água e pegar a bola para eles. È stato così che è iniziato. L'allenatore di mio fratello mi ha lasciato andare nel campo a prendere l'acqua, a raccogliere i palloni. E ele me colocava na parede, enquanto os adultos, os mais velhos, estavam treinando. Ele me colocava na parede para treinar voleibol e me ensinou.
E nel mentre gli altri più grandi si allenavano, Si è subito visto, gli allenatori hanno subito riconosciuto il tuo talento e le tue capacità, in qualche modo ti hanno dato spazio o te la sei dovuta sudare col duro lavoro? Você tem talento ou não. Então, a disciplina e a repetição e todo dia eu querer estar no ginásio para aprender mais foi o que fez a diferença. certo è stato con duro lavoro perché a 8 anni non si sa se si è bravi o meno, quindi ci sono stati tanti errori, tante ripetizioni. E questo mi hanno fatto migliorare. E depois, piano pianino, devagarzinho, eu fui crescendo dentro do esporte, do voleibol como levantador. E aí sim, de tanto trabalho, tanto treinamento, tanta disciplina, foi aonde eu comecei a conquistar, né, mesmo nas categorias de base, grandes resultados. E piano piano con tanta ripetizione e tanti errori io ho acquisito disciplina e sono riuscito ad arrivare anche nelle serie. Intuito che potevi davvero fare della tua passione una carriera, un lavoro, che potevi davvero diventare un professionista, ecco. Quale episodio, quale momento, quale squadra, quale situazione? Quando eu iniciei a conquistar alguns campeonatos na categoria de base e os treinadores de outros times começaram a questionar e perguntar e falar realmente ali e do meu talento, que eu poderia ser um grande levantador. Foi dali que eu comecei a entender que eu poderia ser. È da lì che io ho iniziato a percepire che riuscivo anche a far parte della squadra nazionale del Brasile. Ok, per cui tu arrivi, diventi già professionista in Brasile, finisci in nazionale in Brasile e poi a un certo punto però lasci il Brasile e parti, giusto? O hai fatto tanti anni in Brasile prima? Não, fiz muitos anos, minha categoria de base toda foi no Brasil, eu iniciei, e depois com a seleção brasileira adulta eu vim morar na Itália, jogar a Série A, e ao mesmo tempo jogar com a seleção brasileira, mas eu fiz todo o meu início foi no Brasil. Tutto il mio inizio è stare nella selezione italiana, assieme alla selezione brasiliana sono venuta a giocare in Italia. Perfetto, e quindi a un certo punto lasci il tuo paese, i tuoi amici e tutto e parti, e forse lì è quello il momento in cui davvero capisci che la carriera si è avviata, no? Per cui scopri un nuovo mondo. Quanto ha influito, no? Sulla tua vita e anche sulla tua professione, cambiare completamente realtà, cultura, trovarsi con delle persone che magari non parlavano neanche la tua lingua, giustamente. Foi um momento para mim muito importante. Jogar o voleibol italiano, a Série A1, na Itália, foi muito importante. Eu já vinha jogando no Brasil em Série A, e aqui realmente na Itália foi, acredito eu, que foi um momento onde eu consegui evoluir ainda mais o meu voleibol, porque realmente eu acredito que o voleibol da Itália é o número 1 do mundo, eu considero. Então eu acredito que aqui realmente foi onde eu dei um salto de qualidade muito grande. Giocare qua in Serie A in Italia è stato molto importante per me perché è stato qua che io ho notato che sono veramente, che ho evoluto, diciamo, il mio metodo di fare pallavolo e sono cresciuto tanto. E come dire, Appunto tu adesso porti quello che è il tuo metodo, qualcosa che è stata una tua intuizione, qualcosa che tu hai inventato, e la tua missione, l'abbiamo capito, no? Per come segui in maniera, come dire, estremamente attenzionata tutti quanti i ragazzi, che per te è una missione, no? Per cui è qualcosa che vuoi condividere con tutti quanti. Però immagino che all'inizio, soprattutto, forse anche perché una volta si tendeva, no, a fare un po' i professori, per cui a dire no, devi fare quello che dico io, non puoi fare come ti pare. C'è stato questo problema con gli allenatori nel momento in cui tu hai iniziato a capire che si poteva fare in maniera diversa a livello tecnico? O ti hanno dato la possibilità di esprimerti? Não, eu tive 2 treinadores que me ajudaram bastante no início e me deixaram fazer aquilo que eu pensava que era certo. Noi ho avuto 2 allenatori che mi hanno aiutato molto all'inizio E mi hanno lasciato fare quello che io credevo fosse giusto. E depois que eu, através de muitos Erros. e dopo attraverso tanti errori Eu percebi o que ia dar certo realmente no levantamento. io ho percepito quello che veramente sarebbe andato a buon fine con il palleggio. E depois que eu parei de jogar voleibol aos meus 42 anos de idade, E dopo che ho finito di giocare a pallavolo con i miei 42 anni d'età, é um propósito, uma missão minha, transmitir para os mais jovens coisas que eu aprendi só depois de mais velho. ed è un proposito mio quello di trasmettere ai più giovani quello che io ho imparato. De tanto errar, Dopo di aver sbagliato tanto,
eu entendi qual era a forma correta de fazer um primeiro tempo, de fazer uma bola, uma pipe, de fazer uma bola para ponta, uma bola para saída. Io ho capito dopo tanto tempo la maniera giusta di fare il primo tempo, una pipe, una palla alta, anche em P4. P4. E eu não podia deixar o voleibol e não transmitir para esses jovens aí a minha missão. É realmente uma missão. Io non potevo lasciare la pallavolo senza trasmettere a questi giovani quello che ho imparato, è la mia missione. Quanto è cambiata la tua vita da quando hai smesso di giocare da professionista e a un certo punto ti fermi e dici e adesso cosa devo fare? Perché immagino, no, che una carriera da professionista ti porti via l'attenzione della tua vita in maniera totalizzante, poi di colpo non vai più in palestra, non hai più una squadra e ti devi un po' reinventare, che forse è quello che hai fatto con il tuo metodo. Bom, primeiro eu me preparei para realmente, eu tenho outras coisas que eu faço fora o voleibol. Ci sono altre cose che faccio fuori dalla pallavolo. Eu tirei uma pausa para descansar durante alguns anos. Io ho fatto una pausa per riposare durante alcuni anni. E depois que eu descobri esse propósito, essa missão, E dopo che ho scoperto questo proposito, questa missione, que isso faz 1 ano e meio faz que isso está acontecendo, pouco tempo, e questo sono già 1 anno e mezzo fa, poco tempo che è successo, eu percebi que realmente o meu lugar é aqui dentro. io ho notato che veramente il mio posto è qui dentro. E é isso. E è questo. Si è emozionato, ragazzi. Facciamo un applauso a Riccardino, Facciamo un perché applauso. tante volte, no, la nostra storia viene vissuta come si dice, 88 miglia orarie, no? Come Ritorno al futuro, per cui fermarsi, ragionarsi e raccontarla ti fa appunto metterti lì e dire cavolo, ma quante cose ho fatto, anche perché una vita di questo tipo ha portato grandi sacrifici, ma tu sei anche fortunato perché hai una famiglia meravigliosa che ti segue dall'inizio alla fine, con cui condividi questo lavoro. Sim, sem dúvida alguma, parte desse trabalho que eu venho fazendo aqui com as crianças no mundo inteiro, Certamente parte del lavoro che sto facendo con i bambini, con i ragazzi in tutto il mondo. a gente está andando Itália, França, Estados Unidos. Stiamo andando in Italia, Francia, Stati Uniti. Parte de tudo isso, parte da minha família. Eles que realmente me empurraram e me empurram e me acompanham e me dão força para continuar entregando e compartilhar para todas essas crianças no mundo inteiro. E tutto questo parte dalla mia famiglia che mi ha spinto a fare questa cosa e mi accompagnano in ogni viaggio, in ogni momento. Então, cada vez que eu entro dentro de quadra, enfim, para dar alguma lição, algum detalhe, ensinar para um levantador, realmente eu me vejo Ragazzi, io veramente è come se facessi parte del loro gruppo. Ed è così e lo vediamo, no? Una delle immagini più belle di questo camp è ore 8:15, siamo tutti a cena, piove, 2 delle nostre ragazze maledette che non dovevano uscire con quel pallone perché era vietato, la passione è troppa, escono a palleggiare, Riccardino le vede e non ce la fa, lui deve andare a correggere, a dare il consiglio, per cui secondo me anche mentre dormi, se senti un pallone muoversi, ti svegli e vai a dare appunto appoggio. Si vede che è una passione di una vita, è qualcosa di davvero fondamentale. Una domanda tecnica, poi passiamo alle domande con dei nostri ragazzi, perché chiaramente questo è il loro momento, no? Hanno tante curiosità nei tuoi confronti. Quanto è cambiata la pallavolo che giocavi tu a livello giovanile, visto che stiamo parlando con questi ragazzi, e quanto anche sono cambiati i ragazzi nell'approccio alla pallavolo? Bom, eu acredito que o voleibol, na minha época, quando eu jogava, não como jovem, Io credo che la pallavolo nella mia epoca, quando giocavo, non come giovane, Se treinava muito Si allenava tanto e a diferença é que hoje se treina pouco. e la differenza è che oggi ci si allena molto poco. E eu acredito que a parte técnica, até parte técnica do voleibol, E io credo che la parte tecnica della pallavolo precisa ser levada mais em consideração, deve essere presa più in considerazione, mais atenção, più attenzione, porque na minha época existia muita a preocupação em treinar todos os fundamentos. perché nei miei tempi c'era molta più preoccupazione di praticare todos os fundamentos. tutti i fondamentali. E hoje eu acredito que a repetição cansa muito eles, né?
E oggi credo che la ripetizione vi stanca molto, mas eu quero dizer que é muito importante a repetição. ma io voglio dire che la ripetizione è molto importante. É a única forma de você evoluir e melhorar. È l'unica cosa che vi fa evoluire e migliorare E ter a paixão por isso que, e avere anche passione per questo, pelo que faz. per Eu quello acho che que essa é fate. a diferença do meu período, da idade deles. Para o período de agora, que eu sinto. Não deles, obviamente, mas no geral, do mundo inteiro. Ed è questa la differenza dei miei tempi a A quelli di oggi, a quelli di voi, non voi in particolare, ma dei giovani di oggi. Benissimo, ragazzi, fate tesoro di questo momento. Arrivo. Eccoci qua. Vai Raffaello con la prima domanda. Hai mani e dita fortissime, è una dote naturale oppure fate esercizi per rinforzarle? Se sì, quali? Hai delle dita fortissime, Se sì, quali? Hai delle dita fortissime, E Dessa forma aqui. Lì in zona, e poi torno da voi, poi torno da voi. Tu ne hai anche... Esatto. Na época que você jogou, Top soco. Uma coisa que eu fazia que era muito diferente dos outros, Una cosa che facevo che era tanto diversa dagli altri, a coisa mais importante è para la cosa chegar più importante a realizar esse sonho de se tornar um grande jogador. per realizzare questo sogno e diventare un grande giocatore. Direi preciso e conciso. Ah, sì, andiamo laggiù, guarda. Andiamo laggiù e poi rimani in quella zona lì che ce n'è tante. Giù, esatto. Chi ha alzato prima la mano? Esatto, lei. Hai mai avuto paura di fallire? Sbagliare, si perde. Questo. Não, eu nunca. Isso era uma característica muito forte que eu tive. No, questa è una caratteristica molto forte che ho avuto. Eu não me preocupava com os erros. Io non mi preoccupavo con gli errori. E aconteceu muitas vezes quando eu era jovem como eles, E è successo tante volte quando io ero giovane come voi, de eu fazer um jogo muito ruim. che io facessi un gioco molto male. Eu andava em tribuna, passava na tribuna Io andavo negli spalti delle tribune e tinham pais que diziam que eu errei, e c'erano genitori che mi dicevano che io avevo sbagliato. e eu seguia em frente, E io seguivo, chorava um pouco na minha casa, piangevo un po' a casa mia, mas depois tornava aqui dentro da quadra ma dopo ritornavo in campo e fazia novamente a repetição e facevo di nuovo la e ripetizione muito treinamento, e tanto allenamento. porque eu queria me tornar um grande levantador. Perché volevo diventare un grande palleggiatore. Questo tradotto è... Facciamo un applauso, esatto. tradotto in un unico termine si dice resilienza. Ci sei tu? Prego. Resilienza. Prego. Guarda lì. Sì, poi rimani in zona perché ne abbiamo Abbiamo un po' qua, capito? Ok. Você já teve, tipo, raiva, talvez, de um jogador do seu time ou daquilo que você estava errando e aí você continuou tentando, continuou errando e você acabou jogando mal porque você estava com raiva? Sì. Bien Italiano. Ok, hai mai avuto rabbia di un tuo compagno di squadra, immagino, e che hai giocato anche una partita, hai giocato male per colpa di questa rabbia? Sim, muitas vezes eu tive raiva, e isso tenho certeza que muitos deles também têm. Sì, molte volte ho provato rabbia e sono sicuro che molti di voi l'abbiate già provato. Isso é uma coisa normal. Ed è una cosa normale. O mais importante Il più importante é depois conversar com seu companheiro que você teve raiva è dopo parlare col tuo compagno di cui hai avuto rabbia e explicar toda a situação que você estava com raiva dele porque ele errou ou porque você errou, e spiegare che avevi molta rabbia perché tu hai sbagliato oppure perché lui ha sbagliato con te. era só por isso. Ed era solo per questo. E retornar novamente junto, a treinarem junto para tentar acertar e não errar mais. E ritornare di nuovo per allenarvi insieme e non sbagliare più. Benissimo, Pedro. Vai Pedro. O que você achava do treinador Bernardinho e você tinha medo dele quando ele dava aquelas broncas? Ayasia? Cosa ne pensavi dell'allenatore Bernardinho? Quando lo avevi paura quando lui sgridava, no? Bom, no início, quando ele entrou na seleção brasileira, All'inizio quando sono entrato nella selezione brasiliana, toda a equipe tinha um pouco de medo dele. tutta la squadra aveva un po' di paura di lui.
Mas depois nós começamos a vencer tanto Ma dopo abbiamo iniziato a vincere così tanto que até ele parou um pouco de gritar com a gente. che anche lui ha smesso di sgridarci. È mica Un scemo. po'. Andiamo lì ancora, esatto, vai pure lì, in fondo, esatto, e poi torniamo di qua, ok? Ti è mai successo che magari durante una partita importante avevi ansia e non sei riuscito a dare il 100% magari? Posso? Sim, já aconteceu muitas partidas de que eu não consegui dar o meu 100%. Sia già successo in tante partite che io non ho potuto dare il 100%. A hora que eu mais precisei da equipe. e lì è stato il momento che più ho avuto bisogno della squadra. Por isso que o esporte, o voleibol, Per questo che lo sport pallavolo é um esporte coletivo. è uno sport collettivo. É um momento que um ou dois não estão tão bem na partida, In un momento in cui 2 o 3 non stanno tanto bene durante la partita, que você precisa da ajuda do seu companheiro. e è lì che hai bisogno dell'aiuto del tuo compagno. Muitas vezes eu estava 100% Molte volte io ero 100% e eu percebia aquele que estava abaixo de 40%. e io notavo, percepivo quello che era il 40% che non stava tanto bene. E eu dava a mão para ele e tentava erguer ele, colocar ele para cima. E io gli davo la mano e cercavo di rialzarlo. Benissimo, guarda, abbiamo un allenatore, abbiamo il nostro Claudio lì che vuole fare una domanda e poi rimaniamo su questo lato, Asia. Grazie Claudio, prego. Volevo chiederti com'è smettere di giocare a pallavolo a livello agonistico. Resti sempre nel mondo del pallavolo, però com'è smettere? L'ultimo giorno, l'ultima partita. Bela domanda. Bom, minha última partida eu lembro até hoje. La mia ultima partita me lo ricordo ancora oggi. Foi um jogo de Série A no Brasil, Série A1. È stato un gioco di Serie A1 in Brasile. O meu time, onde eu jogava, não era um time tão forte. La mia squadra dove giocavo non era così forte. Eu joguei com uma esquadra pior que a minha. Io ho giocato in squadre peggiori della mia E eu tremia como se fosse um jovem. e io tremevo come se fossi un giovane. Bom. E ali foi onde me veio muitas coisas de tudo que eu tinha feito já dentro da quadra. E lì è stato dove ho vissuto tante cose che ho vissuto nel campo. Aquele jogo foi uma emoção muito grande para mim. Quel gioco è stata un'emozione molto grande per me. Eu lembro do meu café da manhã, Mi ricordo la mia colazione, a estrada que eu fiz com o ônibus, mi ricordo la strada che ho fatto con l'autobus, a minha entrada no vestiário, la mia entrata nello spogliatoio, meu aquecimento de jogo, il mio allenamento pre-gioco, como se fosse ontem. come se fosse ieri. Foi difícil, È stato difficile, mas era a hora. ma era ora. Tudo tem um início, um meio Tutto ha e un um fim, inizio e tutta una fine, mas não foi fácil. ma non è stato facile. E lo vediamo. Eccola lì. Prego. Qual è stato l'esercizio che ti è stato più utile nella tua carriera? L'esercizio più utile nella tua carriera. Wow. Questa è tosta, eh? Questa ce l'ha suggerito un certo Luca Parlatini. Non so se lo conosci. Sì, è stato lui? Eh sì, Ecco. è una domanda alla Parlatini. Eu acredito que o exercício para o levantador que mais surtiu efeito para mim Io credo che l'esercizio per palleggiatore che più ha associato, effetto, acredito que foi o que eu apliquei para eles aqui. É um dos exercícios que eu apliquei para eles. è uno degli esercizi che ho fatto con voi, Que eu coloquei para a Fernanda colocou dentro do projeto. che io ho dato alla Fernanda e la Fernanda l'ha messo all'interno del progetto. E essa movimentação em zigue-zague de levantamento foi algo que realmente me ajudou muito, porque é muita realidade do jogo. E la movimentazione in zig-zag che ho fatto nel momento del pallavolo che mi ha aiutato molto. Mas acredito que cada período da minha carreira, Io credo però che ogni periodo della mia carriera, um exemplo, o paredão, ad esempio muro, Ad levantamento, esempio il muro.
me ajudou muito a evoluir o meu toque. Mi ha aiutato molto a migliorare il mio tocco. Então não existe um exercício específico, Quindi non esiste un esercizio specifico, mas todos que eu participei durante toda a minha carreira, a maioria ma deles. tutti loro a cui ho partecipato durante la mia carriera. Benissimo, abbiamo altre domande? Eccola qua. Sapevo che non mi avresti Smentito. Stiamo con lei, poi andiamo avanti fino a dopodomani. Datemi voi i tempi dal di fuori, perché io ovviamente sono, prego, coinvolto. Prego, Quando prego. giocavi nella tua squadra e c'era Come? sempre il tuo compagno, Ripeto. quando giocavi nella tua squadra e c'era sempre il tuo compagno che avevate tipo lo stesso livello e dovevate sempre entrare 1 a 1, credo che ti sia successo che eravate tipo dello stesso livello e una volta l'allenatore ha fatto giocare più lui. Ok, c'è stato un momento in cui te e un tuo compagno che avevate lo stesso livello, durante l'allenamento l'allenatore ha fatto giocare di più il tuo compagno che te, anche se avevate lo stesso livello. Isso já aconteceu na idade dela, mais ou menos. Questo è già successo nella tua età più o meno? Eu ia para casa um pouco triste, um pouco nervoso, Io andavo a casa un po' triste, un po' nervoso, mas mais uma vez eu não molava. ma ancora una volta non mollavo. E eu queria jogar mais do que a pessoa que estava do meu lado. Io volevo giocare di più della persona che era accanto a me, Até conseguia me tornar titular daquele time. fino a riuscire a diventare titolare di quella squadra. Uma das coisas que eu mais gostava de fazer, Una cosa che più mi piaceva fare, me dava carica mesmo, che mi dava proprio carica, era ter alguém do meu lado que brigasse por uma posição. era avere qualcuno accanto a me che litigasse con me per una posizione. Isso me dava mais grinta de continuar e tentar ganhar a posição E desse questo mi dà jogador. più grinta per riuscire a conquistare quella posizione. Eu não me lembro que eu nunca abaixava a cabeça para isso. Io mi ricordo che non abbassavo mai la testa per colpa di questo. Ogni sfida è un'occasione, no, per diventare migliori. Torniamo lì, poi datemi voi dei tempi, se siamo... Chi? Facciamo ultime 2 domande, benissimo, grazie. Ultime 2, prego. Já teve vez em que você estava no banco, aí puseram você para dentro porque o outro levantador não estava jogando bem, mas você errou mesmo assim e depois de 2, 3 pontos te tiraram, o que você provou? Fala italiano. Fala italiano. Teve un momento che stava no banco. No banco eu entrei, joguei mal e saí de novo. Ok. C'era un momento in cui ti trovavi in panchina, hai sbagliato, sei entrato ma hai sbagliato di nuovo di giocare. Sim. Muitas vezes aconteceu isso. Sì, tante volte è successo questo. E mais uma vez, eu não deixei De continuar a tentar acertar. E ancora una volta non ho mai mollato di continuare a provare a fare bene. Eu repito uma coisa muito importante para todos vocês. Io ripeto una cosa molto importante per tutti voi. Não pode desistir de nada. Non potete mai mollare, non potete arrendervi. Eu sou a prova disso. Eu não desisti, mesmo errando bastante, mesmo perdendo, eu nunca desisti do meu sonho. E io sono la prova di questo, io non mi sono mai arreso anche dopo aver sbagliato tanto, non ho mai mollato. Ultima domanda, il nostro Nicolò. Facciamo l'ultima domanda a Nicolò, eccolo qua. E poi salutiamo Riccardinho, lo mandiamo a fare una doccia. Il tuo gioco loro. d'esordio ingannava regolarmente il muro avversario. Era più una questione di istinto, di studio tattico dei centrali opposti o di intesa cieca con i tuoi compagni? Não entendi. De novo. Piano, senão... Il tuo gioco d'esordio ingannava regolarmente il muro avversario. Era più una questione di istinto, di studio tattico dei centrali opposti o di intesa cieca con i tuoi compagni? Ok, ripeto la domanda a voce alta, ok? Ce l'ha qua scritta. Il tuo gioco d'esordio ingannava regolarmente il muro avversario? Era più una questione di istinto, di studio tattico dei centrali opposti o di intesa cieca con i tuoi compagni? Quando eu na seleção brasileira adulta já, pergunta? Sì. Adulta, Quando principale? sei nella selezione brasiliana da adulto? Quando era jovem? All'inizio, quando você fez o começo da sua Na seleção carreira? adulta, na carreira? Esórdio, começo. Bom, quando eu comecei a minha carreira
como profissional, Bene, quando ho iniziato la mia meu primeiro carriera come jogo, professionale, meu primeiro jogo, né? nel mio primo gioco, Por sorte, eu joguei muito bem. per fortuna ho giocato molto bene. E tudo aquilo que eu tinha colocado em prática durante toda a minha carreira juvenil, E tutto quello che avevo messo in pratica in tutta la mia carriera giovanile, eu consegui colocar dentro de campo. io sono riuscito a metterlo in campo. Isso me deixou muito, muito feliz, E questo mi ha lasciato molto, molto felice. e porque tinham passado muitos anos eu treinando muito para aquele dia. Perché erano passati tanti anni, mi ero allenato tanto per quel giorno. E realmente deu muito certo. Eu fintei muito o bloqueio, eu joguei realmente muito bem. E veramente è andato tutto bene. Io ho preso i blocchi, è andato veramente tutto bene. Benissimo, allora facciamo un applauso a Riccardinho per aver risposto alle nostre domande. Tra l'altro noi, come dire, che ci frega, abbiamo in casa ancora fino a domani, perché noi abbiamo ancora il tempo per di farti tutte le domande che vogliamo, per cui stanotte andiamo a bussarti in camera e gli facciamo tutte le domande che vogliamo. A nome del Neumar Volley è stato, faccio finta che sia già finita la settimana, anche se non lo è, un enorme onore averti qui con noi. Signore e signori, una sola parola, un applauso a Riccardinho! Obrigado, grazie mille ragazzi. E allora a questo punto grazie per aver partecipato a questo talk, grazie agli amici a casa, grazie a tutti quanti e ci vediamo, seguiteci sui social.